Ho 19 anni e non capisco perché ho la certezza che non troverò mai un lavoro fisso Che è quello che vedo più portato, io lavoro tanto sono io che è quello che è licenziato Ciao Clementino, questo è il tuo angolo Buonasera Ti scoccia, devi stare in quattro Abbiamo due Clemente stasera Ok, senti come hai passato le ultime settimane, ti sei allenato? Conoscendoti no Sì, ti sei allenato? Vediamo, vediamo Vediamo i risultati Ciao Nitro Ciao Come va? Anche tu ti sei allenato un po'? Sì, dai, abbastanza, vediamo, vediamo adesso, dai No maglietta Blues Brothers Ok ragazzi, vi ricordo che tutte le sfide di oggi sono a tema e quindi sarà molto importante che voi lo seguiate Facciamo un passo indietro e vediamo qual è il tema della vostra prima battle Ah ah ah, Clementino nello stereo Fratello, ho sempre fatto quello scherzoso Ora sono serio Il suono del sud Ho vinto tanta gente morta dentro l'alpha Giù Tu vai così Il suono più strano Chiudono le fabbriche come a Pomigliano Darko Il suono si impenna Dopo muori sul lavoro come Ayrton Senna Ti trovi al centro originale Un padre e figlio sono morti facevano il falegname Quello che si faccio è giusta, sicura Modre, padre e figlio cadono dall'impalcatura Non si sa come va nell'azione Poi ti domandi che in giro c'è troppa disoccupazione Quello che ti faccio è solo messa in moto Gente non si iscrive al lavoro perché è un terremoto Gente che non va fuori Originale Quelli che vanno dentro sono di vari colori Per quello che ti faccio Nell'azione Io vado a motore Il contadino muore sotto il trattore La gente veramente si sbanca Preferisce fare il lavoro come quello in banca Originale Stile più strano Chimone manuale Pure a Camposano Sì Primo minuto per Clementino Tocca il minuto di Nitro Ci sei? Sì Taiwan ci sei? Ah Allora uno, due, tre Sputa Yo Ho 19 anni e non capisco Perché ho la certezza Che non troverò mai un lavoro fisso A stare sotto gli ordini di un porco Che se ne sbatterà Se morirò schiacciato da un torchio E lo capisci Non è mica una figata Questa è la tua vita Ed è così preparata E lo capisci Il tuo capo fa il grosso e ti minaccia Ma quello stronzo ci mette solo la faccia E tu le braccia Ah E lo capisci come va È fuoco sopra questa tua città Il problema è che tu vuoi vedermi morto Che ho spaccato un tendine Ma la mia vita non è mica un cazzo di contratto a termine Ah L'hai capito mi licenzio Sopra il beat sai che arrivo e dopo sentenzio Mi fai la morale perché voglio mettermi il casco Mi metto pure il gancio mentre tu ti attacchi al cazzo Ah E l'hai capito sono un pazzo Io lo faccio solamente non porto questo imbarazzo Perché quando arrivo con le rime sperimento Non me ne frega un cazzo del tuo licenziamento Capisci quando arrivo non lavoro nelle banche Sono la voce di queste persone stanche Che non ne possono più anche Ok questo era il minuto di Nitro Avete ancora due minuti di confronto diretto Parti tu Clementino Siete pronti ragazzi? Tai sei pronto? E allora uno, due, tre Spit! Clementino rap nel lavoro sono squali Originali camorristi se ne lavano le mani Perché quello che vedo più portato Io lavoro tanto sono io che quello che è licenziato Quello che è licenziato Se arrivo improvvisato Non capisci questo stile L'ho già potenziato E arrivo con le rime in situazione Se muoiono quattro persone al giorno Il tuo capo è peggio di uno spacciatore Lo spacciatore Originale nell'azione E' come se Messi muore Prima del calcio di rigore Poi si mette a termine Più strana Iena Whiter Man La mia rima è sbandata È sbandata La gioventù è bruciata Questa gente ormai lo sai E' esasperata Dal momento che io arrivo E poi lavoro Non importa se alla fine I soldi non vangono loro Li fanno loro Come un lavoro Dopo muoiono spenti Come un mozzicone di marboro Ando un microfono Più coro Le capate della Iena In freestyle Sto gommo d'oro Sto gommo d'oro Lo senti quando arrivo Non ti sfioro Ogni volta che io rimo Sei miglioro Se arrivo con le rime In improvvisazione Questa ogni contadino Che finisce sotto il trattore Sotto il trattore L'ho detta io prima Fratellino qui sta la Iena Che spruzza in prima linea Quello che ti faccio Origina le strane Sono io Quello più underground Delle patane Delle banane Quando arrivo faccio male Ogni volta che l'ho fatto Sostatrumentare Il problema è che arrivo Con le rime E poi rinasco Parli di banane Io lavoro Metto il casco Metti il casco Dici solo stronzate La gente che è stata Bustata per terra Ne parlate Per quello che ti faccio Non è pubblicità Altro che crimini bianchi E tragità fatalità Tragica fatalità Quando arrivo con il rap Lo capisci lo faccio E parlo di questa società Capisci quando arrivo Con le rime E poi miglioro Non mi insultare Non fare come il mio capo di lavoro Non ti insulto mai E dopo siamo a fronti Poi dopo mettiamo tutto in mano Alla manovra Monti Non si è capito Belli stoni I suon costruzzo Che fatica Chi guaragni E Berlusconi Lo capisci quando arrivo Nelle casse Porto Roma più potente Sopra il ghetto blaster Lo faccio solamente Per le masse Eppure sul licenziamento Ci metteranno delle tasse Wow Livello altissimo Bravi entrambi Questa è la nostra prima battle E si parte col botto Grazie a tutti Grazie a tutti